Oggi si presentano i COT, 4 presidi nella provincia di Agrigento. Come funzionerà il servizio? Allora, le cotte sono dei servizi interni alla nostra azienda, non sono aperte al pubblico, praticamente sono delle strutture che servono da cerniera fra l'assistenza ospedaliera e l'assistenza territoriale, cioè riusciranno a garantire al cittadino il fatto che si possa domani, subito dopo il ricovero, poter godere di tutte quelle che sono i servizi della nostra azienda. Faccio un esempio: un cittadino che è ricoverato in ortopedia con una frattura di femore, subito dopo può poter godere dell'assistenza domiciliare, di riabilitazione domiciliare, oppure essere ricoverato presso strutture di riabilitazione convenzionate con la nostra azienda. Benissimo, tutto questo viene guidato attraverso le COT, quindi il cittadino non viene lasciato solo a decidere dove andare, decide in libera scelta, però viene guidato attraverso un infermiere che in maniera telefonicamente lo chiama, telefonicamente lo consiglia, e ha davanti tutta una piattaforma informatica con tutti i servizi dell'azienda, cosa che finora era soltanto, diciamo, settoriale, cioè c'era quello che si interessava solo dell'ospedale, l'ufficio si interessava solo della specialistica ambulatoriale, l'ufficio si interessava solo delle vaccinazioni, eccetera. La COT è una sorta di piattaforma informatica gestita da infermieri a disposizione telefonicamente del cittadino e dell'utenza, che mette in condizione il cittadino di poter godere di tutto il servizio dall'inizio alla fine dell'assistenza.